Le più belle spiagge della Sardegna. Benvenuti in Sardegna, un paradiso nascosto d'Italia. Sabbia soffice, acqua cristalline, una bellezza mozzafiato. Ecco la Sardegna. Scopriamo insieme le spiagge più affascinanti. La spiaggia rosa, un gioiello unico, ti aspetta. Costa Smeralda, luogo di incredibile bellezza e lusso. E poi c'è Cala Luna, un'esperienza indimenticabile. Sardegna, un sogno che diventa realtà. Visita la Sardegna.